Attenzione, attenzione Bravo Federico, bravo Pasqua, vada a Federico, vada a Federico Bravo, bravo, bravo No, buona idea, buona idea Bravo Federico, bravo Bravo Federico, bravo va bene va bene ballo ballo arbitro vai domas vai vai bravo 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 ha passato andrea giusta palla anche dietro dalla dietro bello dai è nostra eh si esce dai Pasqua bravo Federico bravo bravo dai Flavio dai Flavio Federico Federico dai dai apri apri adesso bravo dai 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 Grazie